Musica Quando siete stanchi è libero, eh? Muoviti un po', volte E' il crocca bianco E' il crocca bianco Grazie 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 Vieni, vieni Vieni, vieni Vieni, vieni La mano Lo so, la mano Occhio e batti Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni, vieni Forse va Grazie a tutti. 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 Coccì a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie. Che miracolo, com'è di nevica? Beh, batte, Laura. No, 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 torna dietro. Non abitetevi. Brava. No, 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 no. Dai, dai, prova a tirare, stronzo, dai. Dai, dai, tiri come tu i piselli, moscio. Hai visto? Grazie. Tira, tira, tira. Tira. Brava, tira. Arriva. Forza. Fa riferimento. Brava, ti dà. Scusate per... Vengo. Occhio dietro da noi. Dai, Rada. Vai, facciamo un'altra. Un secondo palco. Viva, viva, viva. Vai, Rada. Dai, Rocco. Dai, Rada, forza. Fa riferimento. Fa riferimento. Fai, Laura, Laura, quella è tua. Quella è di Silvia. Vai, Elena. Va bene. Laura, la tua e la tre. La tua e la tre. La tre. La tre. Questa è la tua. La tre. C'è male. Qual è? Va bene. dai, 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 tira va bene, dai dai, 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 dai dai, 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 dottiamo la parte, raga dai, dottiamo la parte dai, dottiamo la parte dai, macco, tira tira grandissima, diverse dai, dottiamo la parte 7 anni, eh, ne fiamme dai, dottiamo la parte dai, dottiamo la parte dai, dottiamo la parte numero uno si, abbiamo due due portieri per poter segnare un po' ancora angolo scusa, è proprio forte ora, dai, voglio tirare quella via, via, via via, via, via via, via via, via, via via via, via, via via via, via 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 quando siete difesa del gruppo passate l'arico via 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 tornate via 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 Grazie. Grazie. Vai, vai, vai! Grande Chiara. Chi c'è? Fabi. Grazie. Grazie. Bravo, bravo. Fabi. Fala. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Bravo Marco. Marcos parlii, ma lì Marco. Grazie! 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 Compre tu! Compre tu! Au, torna! Va bene, racca! Grazie! Va, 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 va! Sobretta per la viva? No, no, no! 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 Aïe! No, no, no! No, no, no! No, no, no! No, no! La mano di Dios! Aïe! Grazie! Brava, Batti! Brava, Batti! No, no! Aïe! Aïe! No! Aïe! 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 Sì, lei guarda l'altro! Vive, ci sei? Sì, sì! Raga, raga! E' bello! Scusami! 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 Uno a uno! L'altro non è qui! E lei? Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Cosa è la scelta? Scusami! Vieni, vieni! Si sei? Vieni! Buona tre! Buona tre! Buona notte! Buona tarda! Buona notte! Buona notte! Vieni! Rignolico! Rignolico! Si soccorna! Si chieda! Mi ammetto il batte! Va bene! Vai in appoggio! Ma sei emozionato? Cazzo! Meglio! Vedevo ragazzi! Dai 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 dai! Sì! Dai dai dai! Dai dai dai! Dai dai! Va bene! Va bene! Sì! Sì! No! No! Ora facciamo! I piedi! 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 Grazie! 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 In chiacchiara! Grazie! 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 Non importa se è segnato o no, prendete l'uomo in faccia. Via! 3, 2, 3... Brava ragazzi! Bravo! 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 Bene Fabi! Torriamo! C'è una bionda! E' alto! Non è qua! Mentre cade... Oh cazzo! Scusate! Tira di quattro! Tira di quattro! Tira di quattro! Tira di quattro! Eh ho sempre pronto a cambiare le carte in tavoli! Vai! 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 Bravo! Brava! Va bene! Buongiorno! Ora! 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 Vado io! Vado io! Vado io! Ora! Prado! I farei golli! Veloce! Veloce! Andiamo? Sì, ho preso a dieci. Eh, e allora non è assolutamente. Mostra. No, no, no. Sì, bravo. Dai, fra qui! Aiuta, fra te! Ok? Guardi! Guardi, guardi! Guardi! Guardi, guardi! Non è un passaggio! No! Vieni! Monte! Occio, occio, occio! E tu hai! Bene! Sì, sì! Sei quattro anni, ci sono messi. Guardi, guardi, guardi! Guardi, guardi! Guardi, guardi! Guardi, guardi! Guardi. Guardi! Guardi, guardi, guardi! Guardi, guardi! Guardi, guardi, guard vari. perfectly. Guardi, guardi! brava Mari, riflessi vai qua cazzo si brava torniamo sono i tre arriva raga cambio Silvia cambia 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 tempo arbitro tempo non è nulla non è nulla non è nulla arbitro quant'è che manca? non è nulla non è nulla Grazie. No, no, no. No, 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 no. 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 No, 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 no.